Ti comparerò dunque a giornate di estate. Tu sei ben più leggiadro e meglio temperato. Ruvidi venti sferzano i soavi boccioli di maggio. È il termine di estate troppo a breve durata. Troppo ardente talvolta splende l'occhio del cielo. E sovente velato è il suo aureo sembiante. E ogni bellezza alla fine decade dal suo stato. Spoglia dal caso o dal mutevole corso di natura. Ma la tua eterna estate non potrà mai svanire, né perdere il possesso delle tue bellezze, né la morte vantarsi di averti nell'ombra sua. Poiché tu crescerai nel tempo in versi eterni, sinché respireranno uomini e occhi vedranno, di altrettanto vivranno queste rime, e a te daranno vita. Il mio occhio si è fatto pittore e ha tracciato l'immagine tua bella sul quadro del mio cuore. Il mio corpo è cornice in cui è racchiusa prospettica, eccellente arte pittorica, che attraverso il pittore devi vederne l'arte per trovar dove sia la tua autentica immagine dipinta, custodita nella bottega del mio seno, che ha gli occhi tuoi per vetri alle finestre. Vedi ora come gli occhi si aiutino a vicenda. I miei hanno tracciato la tua figura e i tuoi son finestre al mio seno, per cui il sole gode affacciarsi ad ammirare te. Però all'arte dell'occhio manca la miglior grazia. Ritrae quello che vede, ma non conosce il cuore. Ascoltate, regina, le circostanze richiedono per poco la mia presenza altrove, ma il mio cuore resta al vostro servizio. La nostra Italia balena di spade in lotte civili. Sesto Pompeo si avvicina al porto di Roma. L'eguaglianza di due forze nello Stato crea frazioni incerte. Chi è odiato, cresciuto in forza, cresce ora nell'affetto. Il proscritto Pompeo, ricco dell'onore del padre, rapidamente si insinua nel cuore di quanti non si sono ingrassati nel nostro stato, e il loro numero è una minaccia. Stanca di riposo, la pace vorrebbe guarire con ogni disperato mutamento. La mia ragione particolare, quella che soprattutto dovrebbe rendere per voi sicura la mia partenza, è la morte di Fulvia. Se non dalla follia, gli anni mi liberano dall'essere puerile, può morire Fulvia? È morta, mia regina. Guarda, e se ti piace, leggi qui gli intrighi che ha tessuto. Nella chiusa sta il meglio. Vedi quando e dove è morta. Oh, amore più che falso, dove sono le sacre fiale che dovresti riempire di lacrime dolenti? Ora, ora vedo nella morte di Fulvia come sarà accolta la mia. Basta con i rimproveri, ascolta piuttosto le mie intenzioni che diverranno, non diverranno realtà, seguendo i tuoi consigli. Per il fuoco che feconda il limo del Nilo, io parto da qui, tuo soldato, tuo servo, a fare pace o guerra come a te piacerà. Tagliami questi lacci. Carmian, presto. No, lascia, subito mi ammalo e subito guarisco, secondo l'amore di Antonio. Calmati, impareggiabile regina, e rendi giustizia all'amore di chi affronta una prova d'onore. Così mi ha insegnato Fulvia. Ti prego, voltati e piangi per lei, quindi prendi congedo da me e afferma che le lacrime sono un tributo alla regina d'Egitto. Bene, recita una scena di alta ipocrisia e fa che appaia esempio di perfetto onore. Mi ribolle il sangue, basta. Puoi fare meglio, ma hai recitato bene. Ora, per la mia spada e per lo scudo. Fa progressi, ma non è ancora perfetto. Guarda, Charmian, ti prego, come questo romano disceso da Ercole, è splendido nella sua ira. Me ne vado, signora. Una parola, gentile signore, dobbiamo lasciarci io e voi, ma non è questo. Ci siamo amati, io e voi, ma non è pure questo.
sono cose a voi note, pure c'è qualcosa che io vorrei. Oh, la mia memoria è un vero Antonio e mi viene meno. Se la vostra maestà non avesse il capriccio tra i suoi sudditi, vi scambierei per il capriccio stesso. Fatica ingrata a portare il capriccio tanto vicino al cuore come fa Cleopatra. Ma perdonate, signore, la mia bellezza è mortale se non val nulla ai vostri occhi. L'onore vi allontana da qui. Siete sorda alla mia follia senza compianto. E vi assistano tutti gli dèi. Sulla vostra spada sieda l'allor della vittoria e i vostri passi si aprano a un successo senza ostacoli. Andiamo, vieni! La nostra separazione è tale permanenza e fuga che tu, restando qui, parti con me e io, partendo di qui, rimango con te. Andiamo. Sol colui che non ha mai sofferta ferita alcuna, si ride delle cicatrici. Ma zitto! Qual luce rompe laggiù da quella finestra? Quello è l'Oriente, e Giulietta è il sole. Sorgi, bel sole, e uccidi l'invidiosa luna, che già inferma e impallidisce di dolore. Perché tu, che sei soltanto una sua ancella, sei tanto più bella di lei. Licenziati dal suo servizio, dal momento che ella ti invidia tanto. La sua livrea di vestale è d'un verde color malato e non l'indossano più che altro che i dissennati. Gettala via, è la mia signora. Oh, è il mio amore. Oh, se ella potesse sapere d'esser l'amor mio. Ella parla, eppur non dice nulla. Come può accadere? Sono gli occhi suoi a parlare ed è a loro che io risponderò. Ma io presumo troppo. Non è a me che ella parla. Due fra le più belle stelle di tutto il cielo. Avendo che fare altrove, supplicano gli occhi di lei di brillare nelle loro proprie sfere, fino al loro ritorno. E se i suoi occhi fossero laggiù e le stelle fossero sul viso di lei, lo splendore delle sue gote svergognerebbe quelle stelle, al modo che la luce del giorno fa onta a quella d'una lampada. Gli occhi di lei in cielo lustrerebbero d'un tal splendore per le regioni dell'aria che gli uccelli si darebbero a cantare, credendo che non fosse più notte. Dè com'è la posa la sua gota sulla mano. Oh, s'io fossi un guanto su quella mano, così che mi fosse concesso di toccar quella gota. Ahimè! Ella parla. Oh, parla ancora, angelo di luce, poiché tu, lassù sul mio capo, illumini questa notte d'un tale splendore quale potrebbe riversarlo un alato messaggero del cielo negli sguardi stupiti dei mortali che si rigettano all'indietro, mostrando il bianco degli occhi, per contemplarlo mentre egli misura a gran passi le pigre nubi e veleggia sul seno dell'aria. Oh Romeo, Romeo, perché sei Romeo? Rinnega il padre tuo e rifiuta il tuo proprio nome, ovvero, se proprio non vuoi, fa soltanto di legarmi a te con un giuramento d'amore, ed io non sarò più una Capuleti. Debbo continuare ad ascoltare o debbo rispondere a quel che ha detto? È soltanto il tuo nome ad essermi nemico. Tu saresti sempre te stesso, anche se non fossi un Montecchi. Che può mai significare la parola Montecchi? Non è una mano, non è un piede, non un braccio, né un volto, né alcun'altra parte che s'appartenga a un uomo. Oh sì, qualche altro nome. Che cosa c'è in un nome? Quel che noi chiamiamo col nome di rosa, anche se lo chiamassimo d'un altro nome, serberebbe pur sempre lo stesso dolce profumo. E così Romeo, seppur non essendo fosse chiamato più Romeo, serberebbe pur sempre quella cara perfezione che egli possiede tuttavia senza quel nome. Rinunzia dunque al tuo nome, Romeo, e in cambio di quello, che pur non è alcuna parte di te, accogli tutta me stessa. Ti prendo in parola, chiamami soltanto amore e io sarò ribattezzato. D'ora in avanti non sarò più Romeo. E qual'uomo sei tu, che così gelato dalla notte inciampi a questo modo nei miei segreti? Non saprei dirti che io sia col mezzo di un nome, che il mio nome, o diletta santa, è invido a me stesso, poiché a te è nemico, e lacererei pure il foglio dove lo trovassi scritto. Le mie orecchie non hanno ancora bevuto un centinaio di parole pronunziate dalla tua lingua, eppure riconosco la tua voce. Non sei tu forse Romeo? È un De Montecchi? Non sono né l'uno né l'altro, fanciulla, se l'uno o l'altro a te dispiaccia. E come sei venuto fin qui?
Su via, dimmi come e perché. Le mura del giardino sono alte e difficili da scalare. E il luogo, se si consideri chi tu sei, può valer per te la morte, ove alcuno della mia famiglia ti discopra. Ho superato quelle mura con l'ali leggere dell'amore, poiché non v'è ostacolo di pietra che possa arrestare il passo dell'amore. E tutto quel che amore può fare, subito trova il coraggio di tentarlo. Sono queste le ragioni per cui i tuoi familiari non possono fermarmi. Se ti vedranno, ti uccideranno. Ahimè, che s'ascondano più pericoli nel tuo occhio che non in menti delle loro spade. Sarà sufficiente che tu mi guardi con dolcezza ed eccomi difeso a tutta prova contro la loro inimicizia. Non vorrei per tutto il mondo che ti sorprendessero in questo luogo. Ho il mantello della notte per celarmi agli occhi loro. Se tu m'ami, non mi importa che essi mi scoprano. Sarebbe meglio che la mia vita fosse troncata dal loro odio, anziché la mia morte prorogata, ma senza che potessi godere l'amor tuo. E chi ha saputo guidarti fin qui? È stato amore, che per primo ha guidato i miei passi, ma ha prestato il suo consiglio ed io gli ho prestato gli occhi. Non sono un buon pilota, e non di meno se tu fossi lontana da me quanto la riva abbandonata cui lavano i marosi del più remoto fra gli oceani, non esisterei a mettermi in mare, per un carico così prezioso. Tu sai che la maschera della notte è sul mio volto, che altrimenti un rossor virginale dipingerebbe le mie gote per quel che tu m'hai udito dire stanotte. E ben volentieri vorrei osservar le regole, rinnegar tutto quel che ho detto. Ma bando alle forme e alle convenienze. Mi ami? So già che dirai sì, e che io crederò a quel che dirai, ma se tu lo giuri, potresti poi dimostrarti sleale. Dicono che Giove sorrida degli amanti spergiuri. O nobile Romeo, se è vero che m'ami, dichiaralo schiettamente. Ovvero, se credi che io mi lasci conquistare troppo facilmente, aggrotterò la fronte e sarò cattiva e mi negherò, e così tu avrai ragione di corteggiarmi, altrimenti non saprei negarti alcunché per tutto l'oro del mondo. O bel Montecchi, io sono in vero un po' troppo innamorata e tu potresti credere che il mio comportamento sia frivolo, ma sappi aver fede in me, mio buon signore, e io saprò dimostrarmi anche più leale di quante sanno offrire una miglior mostra della loro modestia. E tuttavia, debbo confessare che sarei stata un poco più riservata se tu non avessi udite, innanzi che io ne fossi a parte, le parole appassionate dell'amor mio sincero. E quindi sappimi perdonare e non mi imputare questo mio arrendermi a un amor leggero che le tenebre notturne ti avrebbero svelato. Ma la Migella, quella sacra luna che inargenta le cime di quegli alberi, giuro, oh, non giurar per la luna, l'incostante luna che si trasforma ogni mese nella sua sfera. Per tema che anche l'amor tuo non si dimostri al par di lei mutevole. E per che cosa dovrei giurare? Non giurare affatto. O se proprio vuoi giurare, giura per la tua persona benedetta, che è il dio della mia idolatria, e non potrò fare a meno di crederti. Sei il caro amore mio del cuor mio.